È il figlio dell'ex senatore e deputato del PC Mario Roffi, nato nel modenese ma ferrarese di adozione, esponente di punta della politica e della cultura estensa e nazionale tra gli anni 50 e 70. Tra i doppiaggi più noti, Quentin Tarantino in Pulp Fiction e in Grindhouse, tra gli altri attori doppiati, sono presenti Christopher Walken in Frenesie, Militari, Homeboy e Batman Il Ritorno, Bruce Campbell in La Casa, David Bowie in L'ultima tentazione di Cristo e Fuoco cammina con me, Dylan Baker in Era Mio Padre, Adam Archie Ninich Lui sì che capisce le donne, Richard Jenkins in Dick and Jay in Operazione Furto, David Straterni in La Tela dell'Assassino, Jim Turner in Vita da Strega, Bruce Spence in Matrix Revolutions, Bob Gunton in Leali della Libertà, come attore ha recitato, tra gli altri, in La Minorenne nel 1974, Caro Maestro nel 1995, Festival nel 1996